A questo punto andiamo a vedere una cattedrale stupenda e protetta dagli uomini armati disposti a tutto. Case a misura di Maya, vecchie serrature, soffitti colorati, ma scenderemo anche fino al fiume. Non mancherà il momento dolce e ovviamente quello salato. E buongiorno, ti aspetta un'altra giornata magica nella città magica, ma poi non bisogna che si ripeta. Ormai lo conoscete, lui se non comincia la giornata con qualche gioco di parole non è contento. Ho dimenticato la giacca, stamattina sono pieno di calore. Siamo a novembre, io mi sono vestita perché è novembre, dicesi quando sia novembre bisogna vestirsi, lui con la giacchetta di jeans. Anche se qui si sentono le sirene come a New York in continuazione, di notte è veramente tranquillo perché non siamo vicino al centro della città, ma in ogni caso con tram si arriva in un quarto d'ora. E andiamo. Questo tram è molto più moderno, preferiamo quello di ieri. Ora il tram passa nella via Vltavska, come abbiamo detto, il fiume. Praticamente questo tram 12 posteggia fiume per dei chilometri. Quello che si può vedere, che le sponde del fiume sono curatissime, ci sono una marea di parchi e dall'altra parte, quello che non si riesce a riprendere, sembrava proprio un campus universitario. Sembrava una città in città. Dal tram si possono vedere veramente tante cose, uno spettacolo, ma esiste anche un tram storico. Esiste un tram storico 42 che vi porta a fare il giro del centro storico dentro un tram storico, deve essere una figata pazzesca. È un barocco austro-ungarico puro, come nella nostra città natale, ma questo confronto l'abbiamo già fatto vedere nel video della Danimarca. La Danimarca, sì. Questo era lo stadio di Sparta Praga. Questi tunnel che vi ho fatto vedere ci sono un po' dappertutto, li abbiamo visto. Praticamente hanno costruito la tangenziale sotto la città. E come potete vedere noi oggi andiamo a visitare il castello di Praga, che si trova nella zona Hradčany, che letteralmente vuol dire quartiere del castello. Nasce nel IX secolo ed è il primo nucleo cittadino qua a Praga. Il castello sorveglia la città dall'alto, come potevate vedere nel video che abbiamo fatto ieri. È spettacolare vederlo la sera quando si accendono tutte le luci, quindi dovete ammirarlo sicuramente dal Ponte Carlo, che è la posizione migliore. Quello che avete appena visto è il cambio della guardia che avviene tutti i giorni dalle 9 alle 18, però dicono che quello più spettacolare è a mezzogiorno. Le guardie che vedete all'ingresso del castello, anche delle persone armate, non sono solo qua per decorazione, perché qua dentro ci abita effettivamente il presidente della Repubblica Ceca. Entriamo. Il castello di Praga è entrato anche nel Guinness dei primati perché è il più grande castello antico esistente al mondo. Di cattedrali in giro per l'Italia e Europa le abbiamo viste e visitate, ma esternamente Cattedrale di San Vito è talmente imponente da mozzare il fiato. Certamente avrebbe bisogno di una pulizia, ma le pietre annerite del tempo le donano quel tono antico che fa sì che numerosissimi gargoyle fanno ancora più paura. Ai demoni maligni, ovviamente. Faccio notare che in uno dei punti più belli per vedere la cattedrale non c'è nessuno. Questa parte qua dietro la cattedrale di sera deve essere uno spettacolo. E pensare che tutta questa parte è gratuita. È vero che abbiamo comprato anche dei biglietti per entrare dentro a visitare le cose, ma già fare un giretto qui attorno è strafigo. E da qua si arrivava agli antichi bastioni per difendere la città. Cioè il castello, ma è la stessa cosa. E non so più da quale angolo riprendere la cattedrale.
La mia vista preferita è quella posteriore, peccato non c'era il sole per esaltare di più i contrafforti. La nostra visita di oggi comincerà dalla cattedrale di San Vito, e quella dalle quali guglie sono visibili da tutta la città. Da pensare che all'inizio era solo una piccola struttura circolare realizzata da San Venceslao per contenere le reliquie di San Vito. Durante gli anni, come potete vedere, è stata ampliata e dentro contiene le spoglie di San Vito, di San Venceslao e anche di Re Carlo, per non parlare di altri re della Boemia. Oggi tutti con i piumini. Stiamo per entrare dentro il vecchio palazzo reale, che sembra molto interessante. La stanza che andiamo a vedere è così grande che dentro, dopo i banchetti, facevano le giostre con i cavalli. Questo palazzo veniva utilizzato, anzi la sala, dopo le incoronazioni dei re, e giorno d'oggi è utilizzato per il giuramento del presidente. I reali boemi tra di loro non si amavano proprio molto, e da questa finestra dietro le mie spalle, durante una ribellione, buttarono giù 3 persone che a quanto pare sono sopravvissute. Adesso andiamo verso il Vicolo d'Oro. Vicolo d'Oro è un vicolo piccolissimo con le case minuscole dove viveva il popolo, quello che lavorava per il re, ma dove soprattutto vivevano gli alchimisti che cercavano di produrre l'oro per il re. Ecco da dove deriva anche il nome. La Casa Blu al numero 22 veniva utilizzata da Franz Kafka, adesso è una libreria. Adesso dentro queste case potete trovare le botteghe artigianali, ma fino al XX secolo ci vivevano delle persone con un soltanto bagno in comune. Andiamo a vedere la torre Dalibor, dove una volta venivano imprigionati quelli che erano contro il re. Ci dovrebbe essere addirittura una stanza delle torture visibile. La torre prende il nome di Dalibor, che era il prigioniero più famoso mantenuto qua. A quanto pare questo Dalibor era un Robin Hood della Repubblica Ceca, o all'epoca Boemia, e venne rincluso perché voleva aiutare i poveri. Dalibor, durante la sua prigionia, per farsi passare le giornate, imparò a suonare il violino, e perciò Bedřich Smetana, famoso compositore ceco, decise di dedicargli un'opera. Si scende nei sotterranei.
Questo è ancora più inquietante. E il povero Dalibor era imprigionato lì dentro. E con questa immagine bomba usciamo fuori. Per uscire dal castello attraverseremo i giardini reali. E c'è un ennesimo punto panoramico da questo castello. Quasi tutte persone per andare via dal palazzo usano la scalinata, ma noi utilizzeremo una via un po' più caratteristica. E prima di andare via volevo fare una nostra conclusione. Venire qua vale la pena assolutamente, soprattutto per gli esterni, soprattutto per le parti gratuite, perché anche il giardino da dove siamo usciti è gratuito, come anche tutta la parte attorno alla cattedrale. Le parti a pagamento, cattedrale sì, è bella anche all'interno, è sempre una cattedrale gotica. Il Palazzo Reale, sinceramente, vecchio Palazzo Reale, ma il Vicolo d'Oro merita assolutamente. Le case sono stupende, ti proietta proprio in un'altra epoca. Sì, c'è tanta gente, comunque secondo me non disturba neanche più di tanto, ma non so se è possibile comprare solo quel biglietto unico, però può darsi di sì. Ma per quanto riguarda i biglietti, dappertutto c'è scritto che i biglietti vanno comprati online, in quanto le code sono lunghissime. Se venite presto, prima delle 10, le code non le troverete, ma dopo le 10, credetemi, le code ci sono. Poi se durano delle ore non credo proprio. E per scendere utilizzeremo la via Nerudova. Ma prima di scendere andiamo a prendere il caffè. Rispetto a quello che lui ha ripreso nella vetrina, noi siamo stati anche fin troppo bravi. Il muffin è di loro produzione, ancora caldo. Fino all'arrivo di Maria Teresia, in questa via, in tutta la Praga, non esistevano i numeri, ma simboli sopra le case. Alcuni sono facili da capire, ma alcuni, come questo cigno qua, non si sa proprio cosa rappresentano, però tanti usavano anche simboli esoterici. Sopra la casa dal quale la via prese nome, Nerudova, di Jan Neruda, per esempio, ci sono i due soli. Il famoso scrittore cileno ammirava talmente tanto il lavoro di Jan Neruda che prese il suo cognome. Uno dei simboli che non si capisce anche questa aragosta. Ma io una cosa l'ho capito, che quello non è una aragosta, ma quello è un gambero di fiume. E i Trdelnik ovunque. Ma provate solo ad immaginare quanto sarebbe spettacolare questa via senza il traffico. Teresia diceva che non si poteva andare avanti a indovinare chi vive e dove seguendo questi simboli, così decise di mettere i numeri sulle case. Secondo me prima era molto più divertente. Il negozio delle marionette. Da una parte della strada abbiamo la chiave d'oro che indica che una volta si abitavano gli orefici. Di fronte, secondo me, c'erano quelli che producevano le ruote di oro per gli orefici. E come vi abbiamo già detto, se siete golosi non venite a Praga. In questa casa vivevano i 3 produttori dei violini e una di leggende di Praga narra che questi 3 durante la notte si divertono e vengono qua a suonare i violini.
E sopra questo ristorante si trova la Testa del Diavolo, che per gli abitanti di Praga all'epoca era più un burlone che faceva gli scherzi alla gente che il signore delle tenebre. E cosa si trova in questo palazzo? È piuttosto facile. E qui abbiamo il parcheggio della chiesa di San Nicola. E intanto salutiamo Città Alta di Praga. Ma questi cosa sono? Se lo sapete, scrivetecelo nei commenti. Ce ne sono tanti. E questo qua c'ha la bocca chiusa. E ora cominciamo a scendere verso il fiume. Ma Tour di Praga lo potete fare anche con queste macchine. Le trovate ad ogni angolo praticamente. Vista la coda, qua si mangia sicuramente bene. Mentre Bohemian Crystal vende le cose cinesi, Murano vende il gelato. Chissà se le pelli di pecora erano vere. Ma comunque è una cosa per i tedeschi. Se siete amanti dei macaron francesi, qua a Praga dovete solo cercare negozio Medrap. Sono sparsi ovunque e qua dietro di me c'è un laboratorio vero e proprio. Questi giorni a Praga abbiamo sentito parlare soprattutto 3 lingue. Prima italiano, perché gli italiani sono in ferie, ovviamente sembra che siamo tutti qua. Secondo inglese, perché gli americani ci sono sempre. E terza è, diciamo, serba o croata. Ma quello lo devo dire io. Perché la gente, da lì dove siamo nati noi, come direbbe Pieraccioni, ha una profonda, carnale passione per le cameriere ceche. Andiamo a fare una delle vie più strette al mondo, infatti per entrarci c'è il semaforo che regola il traffico. L'ingresso si trova accanto alla Taverna del Diavolo, quindi anche il nome dice tutto. È capitato una volta che, come tanti turisti, non rispettando il semaforo, un turista tedesco è entrato dentro, era un po' più corpulento, sono dovuti uscire tutti quelli della trattoria, spalmarlo con il burro per poterlo tirare fuori. E come vedete il semaforo è rosso, bisogna attendere il verde. Quando scendete giù non c'è l'uscita, c'è solo ingresso dentro il ristorante e c'è un pulsantino da schiacciare per poter risalire. Il problema è che anche la gente che sta sopra ha lo stesso pulsantino, quindi tutti si incrociano a metà strada. Adesso ci troviamo sotto il ponte, che è altrettanto bello, uno non sa dove girare la testa per prima. Andiamo a fare il tour dentro il canale del Diavolo. Praticamente è un tour che ci porta davanti al Ponte Carlo, questa magnifica vista, verso l'isola di Campa. Questo era il trasferimento verso la barca vera e propria che prenderemo adesso. Siamo dentro la nostra barca per andare a fare la visita del canale del Diavolo con le nostre audioguide. Sarò imparziale nella mia valutazione in quanto amante dei fiumi, soprattutto quelli belli larghi, ma la sensazione è incredibile e non solo per la vista da quest'angolazione diversa. Sembra di essere trasportato in un'altra epoca, architettura medievale, non vedi nessuno che può farti capire che sei negli anni 2000, nemmeno i compagni del viaggio, in quanto tutti sono attaccati alle finestre per guardare fuori. Godiamoci questo viaggio. In questo momento stiamo entrando dentro il canale del Diavolo. Il canale del Diavolo, creato artificialmente, forma l'isola di Campa e una volta era pieno di mulini. La leggenda narra di una donna che veniva spesso assalita dal spirito di Vodnik, un folletto con i capelli verdi che si aggira tra i canali di Praga.
con il compito di raccogliere l'anime degli annegati nella Moldava e custodirle in piccole ampole sul fondo del fiume. Qui adorano questo tipo di leggende. La coda da questa parte. Assurdo! Di boat tour nella nostra vita ne abbiamo fatti un po', ma uno con una audioguida così non l'abbiamo ancora fatto. Ma a parte quello, l'atmosfera è veramente unica. Praga antica. Ora andiamo a vedere un altro punto antico. Se visitate il quartiere ebraico a Praga dovete assolutamente visitare il vecchio cimitero. Secondo National Geographic è uno dei 10 cimiteri del mondo da visitare assolutamente. Nel cimitero sono circa 12.000 lapidi, alcuni dei quali decorati con motivi animali e vegetali. Ma la particolarità e la bellezza è per come sono messe queste lapidi. Sembrano lì buttate a caso una sopra l'altra, però queste sono le culture e vanno rispettate. La sinagoga Stara Nova, vecchia nuova sarebbe in italiano, è la sinagoga più antica del quartiere ebraico ed è una delle più antiche in Europa. Ma torniamo al mio libro di storia, quello dell'ultima volta, che proprio parla del cimitero ebraico e di una creatura dicono mitologica, e si chiama Golem. Golem è stato creato dal rabbino Loev nel 1570, dicono, con il fango del fiume Moldava, o Voltava come si chiama qua, ed è stato creato per proteggere la comunità ebraica di Praga. Ma a un certo punto, infatti anche questo è stato documentato, ma a un certo punto il golem diventa incontrollabile e alla fine lui dovuto, cioè il rabbino, scrivere la parola Met, morte, sulla sua fronte, e a questo punto il golem se ne andò. Ma se ne andò davvero? Dicono che il fango con quale è stato creato il golem si trova proprio qua, nella sinagoga Vecchia Nova, nel sottotetto. Adesso, a parte Marty Mister, la leggenda su Golem è una delle leggende più conosciute della città di Praga, ma anche una di quelle che praticamente ha preso le ali ed è andata a finire in tutta l'Europa, la conoscono tutti, ispirato tanti libri e tantissime altre leggende. E anche i film. Alla fine noi dispiace che è arrivato il momento della chiusura e non siamo entrati dentro, però noi in una sinagoga ci siamo stati. Anche i cavalli imbottigliati nel traffico. E stasera mangiamo come piace a noi, per la strada. E se pensate che abbiamo preso a mangiare street food per risparmiare, vi sbagliate di grosso. Ma di quello parleremo un'altra volta. E visto che non abbiamo trovato da nessuna parte la birra che ci mancava, stasera abbiamo deciso niente birra. Abbiamo preso prosciutto arrosto, le salsicce tipiche di Praga e abbiamo preso insalata di patate, cavolo e pancetta. Prosciutto di Praga però, ma quello vero, originale, come lo fanno qua. Ma poi il prosciutto è qua fuori che praticamente gira sul fuoco lento. Uno spaziale. È impressionante. Impressionante. Buonissimo. Vediamo. Insalata. Insalata di patate. No, è buona. Le patate sono fatte tipo gnocchetti. E sempre il, come si chiama? Krauti. E il bacon non si sente troppo, quindi va benissimo. Da quando siamo arrivati a Monaco, anzi sopra Monaco, il pane è soltanto questo qua, più o meno un pane nero. Pane integrale. Attacchiamo il prosciutto prima. Praticamente si scioglie in bocca. Penso che prima è bollito, non so completamente o leggermente, e dopo è fatto arrosto. Ho preso un pezzo un po' più grande per farlo vedere meglio. Mamma mia. E con questa qua diamo addio al prosciutto. Tagli la cotenna. Tolgo il grasso, poi provo. Avete sentito il rumore? A questo punto attacchiamo lei. Kobasica di Praga.
Salsiccia è gustosissima, però in realtà andrebbe mangiata assolutamente con la birra. Ma per noi va bene così stasera. Salsicce di Praga sono così gustose che ho appena deciso che devo trovare un supermercato, comprarle per portarle anche a casa. Macellaio. Un macellaio, sì, effettivamente. Anche a costo di scendere dal tram. Comunque è stato eccezionale anche senza la birra e ora facciamo il ritorno verso Charlie. Tornati. Volevamo raccontarvi come ci siamo trovati non soltanto a Praga, ma anche in tutto questo viaggio, quanto abbiamo speso, dove, e rimarrete sorpresi su alcune cifre. Però ora è troppo tardi, siamo troppo stanchi e lo faremo domani, cioè nel prossimo video. Tanto suona anche il telefono. Buonanotte! Buonanotte! Durante il viaggio di ritorno vi racconteremo quanto abbiamo speso e come ci siamo trovati a mangiare nelle birrerie che abbiamo visitato. Inoltre vi faremo brevemente vedere anche il campeggio di Praga dove abbiamo dormito. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.